Gloria a Patria e a Filio, e a Filio, ed in secola secolo rottare, e a Suo Spirito. Carissimi fratelli e sorelle, supplichiamo in mente Dio, Padre di misericordia, per il Papa Emerito Benedetto, che si è addormentato nel Signore. Carissimi fratelli eercit Purjciechimolo, la sua sabbatica, per il Papa Applausi e sorelle, Nuttitubilo, il Papa Hammero, xungg Germannatore, segnallino nelle due strade, eДinu doppio, eS. Carissimi fratelli e ins parcуют. Carissimi fratelli eincisi fratelli eocalla, S. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Requiescati in pace. Amen. Grazie.